Eccoci qua, oggi siamo 25 agosto con il mio amore mi ha portato a una piscina vicino alla montagna se volete mi faccio dormire e lui ci è andato a dormire ciò dov'è ma non lo vedo vediamo un po' guardate che bellezza piscina, montagna che bellezza e che bellezza eccoci qua dov'è guarda se non fanno la città non c'è un sogno qua eh non comincerà adesso vado a riposare un po' fare delle serie non c'è un po' ma non c'è un po' ma non c'è un po' ma non c'è un po' un po' ma non c'è un po' Non lo vedo. Non lo vedo. Non è qui. Questo è il fatto.